Ciao, sono il fan numero uno di Gigi Finizi. Scusate se porto gli occhiali, ma ho gli occhi indorsati di lacrime. Da un poco di tempo a questa parte, la mia vita non è più la stessa, perché un evento ha inevitabilmente condizionato il mio universo che mi ricordava quel nasone che canta. Allora io ho preso la penna e ho scritto. Ah, una lettera ho scritto. Caro Gigi. Con la G. Caro Gigi con una G. Sei stata la colonna sonora della mia vita, la colonna fecale della mia esistenza. Io con le tue canzoni mi sono posteggiato un sacco di ragazzi, Marianne dei quartieri spagnoli, Concertino della Sanità e l'ultima Totò Nuvo Suop. È stata una sbandata per mie tendenze sessuali, un po' così e collà. Ma Gigi, questo non ti riguarda, non interessa. Quante volte facendo cicchi ciacchi col tuo tonno, ho messo le tue canzoni, il piangevamo insieme, nonostante la nostra recchia un'amma che ci accomunava. Gigi, e chi ci vede che c'ha un naso così può capire chi c'ha le orecchie grandi come il mio Gigi. L'altro giorno Gigi ha preso la vespetella e mi ha accompagnato a un concerto tuo. Si è coronato il mio sogno. Il mio cuore andava avanti e indietro, avanti e indietro, avanti e indietro. Gigino che stava a stare, come si chiama? Il mio Gigino, Totoro che stava seduto dietro, io pure stavo avanti e indietro. Ogni flusso che avevamo, Gigi, sono arrivato al concerto tutto sconcitato. Gigi, io sognavo di essere illuminato da te perché tu sei la luce della mia vita. Tu sei proprio il cuore che mi illuminato da te, dalla tua luce. Sei la mia luce, Gigi. Allora sono andato là in prima fila con Gigino che andava a prendere le Coca-Cola perché c'avevo sì e si sono spente le luci. Non era un blackout, stavi entrando tu, la più grande luce. Tu entri sempre a luce spenta perché se dovevi aprire in battere prima cosa si mettono paura, poi perché sei la luce più grande che esiste, Gigi. Quando il tuo naso è uscito dalla penombra, tutti quanti andavano via da luccare, io ero quello che luccava tutti. Si sentiva solo la mia voce, tanto che poi tu l'ho sentito, hai una voce nasale, Gigi. E quando si sono accesi i primi riflettori all'illuminare la sala sembrava sempre più buia, io non capivo. La scoccia che avevi in mezzo alla testa e che era la luce di tutti noi, non c'era più. Quella luce con riflettori che ti stava in fronte e ci veniva in faccia, non c'era più, Gigi. Ma cosa è successo? Credo che l'hai attangato dallo strano colore che c'ha. Credo, Gigi. Che lo scoiattolo, che la cura scoiattolo, che lo dorsi e tasto, ma che cazzo è, Gigi? Credo. Lo so che tu non sei un cantante famoso, Gigi. Lo so che non c'è una grande etichetta, non c'è, tu potevi rappresentare con i capelli di Valerio Strano, i boccoli, cose, lo so, ma. Ma perché un tappetino dell'Ikea, un tappetino di 5,60 euro, potevi fare una cosa migliore, Gigi. Allora io ho bisogno della tua luce, Gigi. Ho bisogno che tu mi illumini il cuore con la tua scoccia. Ho bisogno, ma anche solo che ti rifai il naso e nessuno ti riconoscerà più. Io, guardami, è un anno che non mangio. È un anno che vado avanti a una dieta a botta di pesce. A botte pesce, a botte che mi dà dolore. Se non ci fosse dottore e suo pesce, chi mi resta a botte Gigi se non ci sei più tu Gigi? Gigi con una G. Allora io una soluzione l'ho trovata. Ho parlato con dottore, lui mi ha testato una cosa che lui usa prima dei momenti intimi. Io al tuo prossimo concerto, per uccidere questa iatta, che tiene 7 vite, lo so, è difficile perché i gatti hanno 7 vite. Lo so, ho una soluzione. Gigi, ti vogliamo bene, Gigi. Dai, tu stai alto, Gigi. Dai. Illuminando la tua prateria, dentro di te nascerò come nasce.
Colgo l'occasione per chiedere scusa a Gigi Finizia, era solo una cosa, un po' sempre con una G. Era una cosa così per scherzare, niente. Però Gigi, sì che Bill sta sempre a disposizione per la cosa. Ciao Gigi, un saluto, pure se non vedrai mai questo video. Se lo vedi e mi vuoi querelare, sappi che sono disoccupato, non c'ho una lira e faccio queste stronzate la mattina sera, quindi è inutile che mi fai la querela perché ci vai a rifondere solo i soldi dell'avvocato. Va bene? Ciao Gigi!